ciao bambini io sono mia una stellina sorridente e curiosa abito nel cielo sopra di voi da tantissimi anni così tanti che sono quasi impossibili da contare anche mettendo insieme tutte le dita di tutti i bambini del mondo faccio sempre degli incontri interessanti curiosando quassù nel cielo e giù nel vostro mondo e ho tantissimi amici volete conoscerli anche voi seguitemi vi accompagnerò alla scoperta di un universo fatto di emozioni e di belle parole la prima amica che voglio presentarvi si chiama luna eccola ciao luna ciao mia sapete come ci siamo conosciute di notte nel cielo buio tutte e due brillavamo orgogliose della nostra luce e luna si è avvicinata a me perché era curiosa di conoscere il mio nome pensava di essere l'unica abitante del cielo erano tanti anni che non vedeva nessuno e non si aspettava certo di incontrarmi io invece le ho spiegato che ogni sera appaiono il cielo insieme a lei perché ognuna di noi ha bisogno dell'altra per vivere meglio i nostri due bagliori uniti formano un'unica luce splendente resa ancor più luminosa dalla nostra amicizia poi è arrivato il sole e ce ne siamo andate via insieme e per strada avviandoci verso il nostro letto ci siamo messe a chiacchierare e siamo diventate amiche da quando ci siamo conosciute poi non abbiamo mai smesso di passeggiare lei nel cielo e io qualche volta sulla terra siamo sempre molto unite ma non siamo più sole abbiamo tanti nuovi amici con cui giocare grazie a tutti